Sarò io. Ma questo viaggio parte un po' in salita. Parigi era peggio. Parigi Sì. era peggio. Parigi è il grado zero. Dunque, Quindi Monaco non ci ucciderà. siamo sul treno per Monaco, che però arriva con scritto che è per Vienna, con 3 numeri diversi, ed è tutto molto molto strano, e c'è un frigo con degli yogurt. Veramente. C'è un frigo? Beh, quelli cosa sono? Ma no, sono bicchieri d'acqua. Di acqua? Sì. Quindi evidentemente questa non è potabile. Oh! Vabbè, È un ok. po' l'acqua del treno che ti aspettavi. Però ci sono riuscite mai. Siamo state rapinate in taxi dal tassista. Però per il resto tutto bene. Mi aspetto di smettere di shake da un momento all'altro. E sono le 11:17. Eh? She's coming later. Ok, good. 11:17 e tutto benissimo. Guarda. Ah no, log. Senti, log. Log time. Dunque, sono le... Non è successo niente, cioè faccio un log perché un po' mi annoio. Sono esattamente un'ora dopo, a mezzanotte 10, e siamo... Sembra una grotta, ma in realtà è un treno. E va al lusso. Va lì. So che te l'ho fatto vedere anche prima, però va. Ci sono pure gli asciugamani. C'è che il mio ditino rotto adesso. Cioè, non il ditino rotto, la calza La sul calza sul non la vedo nel visore, è tutto Oh, troppo che buio. In compenso ci portano la colazione domattina. Bazza! E quindi gioia, giubilo e tanta preoccupazione. Nel frattempo arriviamo in Fair Verona. Dove la scena ancora non sa perché giustamente. Tra l'altro questo treno, ah no, l'hai già detto, si divide. Ma veramente? Si divide in 2. Vorrei sapere dove, come e quando, ma comunque. Mi sa nella carrozza, cioè noi diventiamo l'ultima carrozza. Ok. Alla faccia della prima classe sta in testa, vedi? Prima classe, in testa al treno. Log. Buongiorno. Buongiorno! Dove sei? Sono qua! E ciao. E dove saremo? Come è stata colazione? Yeah. Tedesca! È stata molto tedesca. Io ho dormito come un sultano. No, non ho fatto neanche una fase REM, credo. Eh? Non ho fatto neanche una fase REM, credo. Ero sempre sul chi va là. Io zero, potevano rapinarmi, lasciarmi legata nuda, buona, io non mi accorgevo di niente. Fantastica questa posta. Siamo tornati al normale stato delle cose, in cui non solo io dormo dappertutto, me la godo anche. Speriamo di ricordarci tutto. Che ora è? 5:42. Frau Bruch non ci ha ancora dato i nostri documenti. Alle 6 ce li dà. Al 6. Ecco. C'è l'alba. Fuori c'è l'alba. Io non lo vedo perché hai tirato giù la tendina. Allora, non sono succeeded, ma almeno ho potuto provare a dormire, o no? Vabbè, però a questo punto gli hai detto su, fammi vedere l'alba, via. Mamma, quanto rompicoglioni. No, enjoy. Dove la vedi l'alba? Guarda, non vedi che è chiarino in fondo? Ok, non è ancora spuntato il sole, ma... No, aspetto che si vede. Sbagliato, è un video. Volevo solo far vedere che i taxi sono color crema. Buongiorno. Ciao. Aspetta che vado a fare la foto alla schiena della stazione. Dai. E quando ci ricapita con Kieran? No, chi era un giorno se Meno male. Siamo arrivate all'Alperco tedesco Di Monaco. di Monaco, dove i letti sono piccoli. A Peter ne servono 2, uno dietro l'altro. 4. Non ci sta. Come 7 nani. Come Biancaneve con i letti dei 7 nani. Povero. Vabbè. Diciamo che è flattering come paragone Biancaneve però adesso. Dai. Comunque per ora tutto bene. Vediamo come verrà sta giornata perché inshallah. Eh?